Allora, ecco, ecco qui. C'è un po' di griglia di risposta da fare un'ambra all'ora in peruta e anche da un'ora. E inizia la peda e le tappi. E ne ho più dono coppita. a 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